Buon pomeriggio dal Comunale di San Vendemiano. Oggi seguiamo una prima categoria che poi terminerà perché c'è questa promozione presa nel campionato di promozione. Quindi buon pomeriggio da parte di Mirko Villanova e da Vincenzo Russo qui del Comunale di San Vendemiano per festeggiare. Già lo hanno fatto la settimana scorsa la squadra con i dirigenti e la società, lo fanno quest'oggi in casa di fronte al proprio pubblico e di fronte naturalmente anche al presidente Ruzza che vediamo arrivare proprio per la proclamazione oggi appunto di questa ufficialità della casa, diciamo così. Allora buon pomeriggio anche al presidente che è qui a fianco a me. E allora, chiederti se sei contento è riduttivo, quindi dimmi la prima emozione che hai dopo nel vedere appunto tanta gente così, animare di nuovo lo stadio e insomma potete festeggiare una promozione che cercavate da parecchi anni. Sì, confermo la mia contentezza che ha un livello molto alto perché i ragazzi fin dall'inizio hanno dimostrato di essere attaccati al progetto, attaccati alla squadra, alla maglia e hanno sempre lottato e i risultati hanno testimoniato quello che è stato un cammino dal mio punto di vista trionfale, un'annata da incorniciare. Presidente, noi ci eravamo visti proprio alla presentazione in piazza qui a San Martino e ti avevo anche detto, è una signora squadra, insomma, perché si vede sulla carta, ma poi sulla carta sono tutti bravi, no? È stato un campionato che nonostante tutto, nonostante la vostra striscia grandissima di vittorie, non è stato così semplice, insomma, è un campionato sempre abbastanza duro questo di prima categoria. Sì, confermo, diciamo che noi come ogni anno, come negli ultimi anni, avevamo allestito una squadra competitiva che però, come dici giustamente te, non è scontato vincere. Io posso anche dire che forse questa compagine ha qualcosa in meno rispetto agli anni passati, però la compattezza e soprattutto il timoniere, il nostro mister Mazzer, ha fatto la differenza. Abbiamo da subito iniziato a inserire un coraggio e una determinazione nel fare le cose e questo ha portato i risultati. Devo dire che nel nostro girone c'erano compagini molto ben attrezzate. L'Ovis Presiano non lo scopriamo noi, è l'unico che ha tenuto un po' il passo nostro. Poi c'era il Fiori Bar che abbiamo trovato domenica scorsa, che secondo me è una formazione molto molto competitiva, molto ben allenata. E poi c'era anche non dimentichiamo il Fulgor che veniva da 3 anni senza una sconfitta, e poi anche per dire il Lentiai la stessa cosa, era una compagine che temevamo all'inizio. Poi le cose sono andate, come ripeto, molto bene, i ragazzi si sono compattati, noi abbiamo avuto un inizio un po', diciamo... per trovare un po' la via. Sì, abbiamo fatto 2 pareggi, e poi quella interminabile sfilza di vittorie che è stato veramente una soddisfazione incredibile. Che poi si sono interrotti a Barbisano, se non erro, no? Sì. Contro tra l'altro un'altra buona squadra, insomma, bravo, no? bravo, Quindi direi, vedendo tutte queste persone, soprattutto poi vedendo anche questi ragazzini del settore giovanile che avete raggruppato, adesso che cosa bisogna fare, Presidente? Il prossimo anno sarete in un campionato ulteriormente impegnativo, questo di promozione, il vostro mister. Non ti chiedo subito se è confermato o non è confermato, poi lo chiederò anche a lui, ma tanto non mi risponde, però è un esperto della categoria e quindi va bene così. È un campionato che si preannuncia ulteriormente interessante. Con che spirito lo affronterete? Allora, il mister, ti do questo scoop, sicuramente sarà riconfermato perché bene. Diciamo c'è un legame tra me e lui che nasce ancora prima. Mi ha sempre aiutato anche prima nel creare questa squadra e nel creare questa mentalità. Noi siamo una società che sta continuando a crescere, questa categoria qua a noi ci trova bene, cioè ci trova a nostro agio, e anche diciamo tutti i ragazzi stanno aumentando, siamo arrivati a 250 ragazzi. Sono orgoglioso che 2 titolari, 2 pedine fondamentali di questa promozione, Cardin
e Giacomin sono due ragazzi che hanno sempre giocato, proposti dal vivaio vostro, sì. sempre giocato nel San Vendemiano, per cui questo per me è un orgoglio molto grande, e ne vado molto fiero e spero e mi auspico che non siano gli ultimi, ma che continuiamo a creare un po' qualche giocatore, qualche bravo ragazzo che... Sicuramente, poi insomma ne avete creato uno, il San Vendemiano ne ha creato uno poco lontano da qua, quindi va bene così, no? Quello ok. Avevo chiesto anche, non lo vedo ancora, avevo chiesto anche a Tony Franceschet, che è una pietra memorabile di questo San Vendemiano, del San Vendemiano passato e anche presente, insomma, di intervenire. Vedremo se magari durante il corso della partita arriverà. Senti Del Longo, intanto ti è arrivato il messaggio, insomma, di ringraziamenti, hai sentito? Dal presidente Zaia ci ha mandato una lettera e anche questo mi fa molto fiero. Bene, e tra l'altro, insomma, a pochi chilometri da qui anche il Conegliano potrebbe festeggiare oggi un'altra promozione, quindi insomma terra buona. Anche il Cappella Maggiore mi sembra che sta facendo bene, la zona ha reso... La terra è buona, no? Quindi va bene così. Del Longo, io ti lascio andare perché so che vorrai vederti la partita e soffrirla un po' meno delle altre, insomma questa però è una festa. Io da appassionato di calcio mi piace sempre vedere le partite. Quest'anno devo dire che la mia squadra ha espresso anche dei valori in campo a livello di gioco e di comportamento. Ripeto, siamo primi della classifica disciplina di gran lunga sulla seconda di tutta la regione, questo è un altro aspetto che mi fa molto orgoglioso. Non ho parlato di singoli perché è brutto, però tutti quanti quelli che ho trovato in giro quando parlavo del San Vendemiano mi diceva ma il San Vendemiano ha un portiere sopra le righe. Zamberlan ha sicuramente dato qualcosa in più. Ma diciamo che noi la spina dorsale della squadra, e mi permetto di fare questi 4 nomi, cioè Zamberlan in porta, Mattia Grava, diciamo dietro, il nostro difensore roccioso, poi Tartini, Davide che abbiamo preso, diciamo, in corsa, e Matteo Bozzon, nonostante la sua età, l'impegno, la dedizione, il coraggio che dimostra è qualcosa veramente, è un esempio per tutti i ragazzi. Lui è sempre stato e veramente. Non so se giocherà ancora o cosa farà, io però sto cercando di convincerlo, però è dura Mirko, però a me serve lui perché è un esempio in campo che per i ragazzi giovani molte volte serve più quello, no? Sì, più quello che tante altre cose. Presidente, io la ringrazio, ci sentiamo poi nel corso della festa, devo fare 2-3. Ci vediamo da bordo campo quando poi saluteremo tutti, ok? Okay, grazie Mirko. Grazie, ringrazio il presidente Gianandro Del Longo per essere stato qui con noi e possiamo anche continuare, insomma, perché dimmi se vuoi. Rientriamo dallo stadio comunale di San Vendemiano, mancano una decina di minuti, insomma, per iniziare questo collegamento. Se io vado con il microfono del Presidente, con questo però, e quindi questo lo tolgo? Ah, lo tengo, perfetto, molto bene. Allora io vado un attimo dal Presidente che vedo lì e ci ascoltiamo tra pochissimo, così vado a prendere il Presidente. Vieni qua. Allora, visto che il Presidente non viene da me, scenda così, tieni questo, bello, davanti a tutti, sediamoci. Allora, Presidente, intanto un ringraziamento anche a nome del San Vendemiano per essere qui quest'oggi, perché insomma è una bella cosa che hanno fatto questa promozione dopo tanti anni. Eccolo qua il Presidente.
che ti ringrazia per la tua presenza. Direi che No, è un bel... come vedi ringrazio io loro che hanno pensato di invitarmi. È un successo meritato, sono 3 anni che ci tentavano, il terzo è riuscito, quindi sono contentissimo. L'impianto è assolutamente molto bello. splendido, Sì. anche e soprattutto l'impianto in erba naturale, che quindi di solito quando uno ha il campo in sintetico dice sono già a posto, invece lo curano bene e sono felicissimo. E Io poi hanno una serie di impianti. devo dire che stamattina è tutta dedicata a San Vendemiano, Perché? sono andato a vedere un mio amico che giocava con i giovanissimi a Casier, poi siamo venuti direttamente qua, quindi siamo davvero con il San Vendemiano. E come dicevamo l'altro giorno, insomma, ti trovi bene in terra trevigiana e quindi vedi di trasferirti, siamo a posto. Su quello non c'è dubbio, insomma, mi trovo benissimo, senti, Presidente, in tutti i sensi. ho chiesto al Presidente che ti ha salutato prima che cosa cambierà nel prossimo anno, perché insomma il passaggio da prima a promozione non è così semplice, però insomma la società c'è, gli ingranaggi ci sono, direi che possono auspicarsi di lavorare bene, no? Beh, la risposta te la sei data, nel senso che l'importantissimo, fondamentale è che ci sia la società. La società è tutto, ovviamente, no? E la società vuol dire dal magazziniere a chi segna il campo, al direttore sportivo, al presidente. Quindi devono remare tutti dalla stessa parte, ma mi pare di capire che qua c'è un gruppo di dirigenti che collabora nel vero senso della parola, quindi già questo è propedeutico. Che ha lavorato, un buon risultato. Ha lavorato in questi anni. L'eccellenza, ovviamente, me lo insegni tu, è ben diversa dalla promozione a ogni categoria, perché la seconda è diversa dalla terza e avanti così. Però voglio dire, bisogna prepararsi. Io gli avevo fatto la presentazione in piazza San Vendemiano proprio di loro e sfogliando appunto i nomi avevo detto al Presidente e a Mazzer, diceva, beh, hai una bella squadra. In effetti sulla carta era una bella squadra. Hanno toccato il ferro subito. Sì, loro hanno toccato il ferro subito, anche perché poi non è così facile dalla carta al campo, no? Quindi direi che insomma, Presidente, io l'aspetto poi in fondo perché a fine partita poi ci vediamo là. Me l'hanno detto, ci vediamo là. Ciao. Benissimo, grazie a Giuseppe Ruzza qui con noi quest'oggi ed era... E ora rientriamo. Eccoci qui, siamo risaliti dopo le parole del Presidente Ruzza. Dopo le parole del Presidente Ruzza abbiamo adesso le 2 formazioni che stanno per scendere in campo. È una festa questa di oggi, è una festa più che una partita, ci sarà da onorare la gara chiaramente, però è una partita che dà qualche segno insomma, per il campionato, però c'è più nulla da dire per quanto riguarda il San Vendemiano, mentre per lo Schiara, insomma lo Schiara anch'essi sono tranquilli in mezzo alla classifica, hanno, mi pare se non erro, 34 punti in 26 partite giocate, il San Vendemiano ne ha 71 in 26 partite giocate. Ai playoff l'Ovis Presiano 56 punti, Fiori Barp Mass con 43 punti, il Barbisano pure con 43 e il Vardo Sport con 41. A seguire San Fior con 39, Cisonese 37, Lentiai 36, Schiara e Altivolese Maser 34, Trevignano 31, un pochino più inguaiate in fondo alla classifica ci sono il San Martino Colle con 30 punti, il Cordignano con 24, il Ponzano con 22, il Paese con 21 e chiude l'Union QDP con 16 punti, qualcuno dice già retrocesso o meno, però mancano ancora 3 partite, quindi ci sono da recuperare ancora 9 punti. Allora andiamo a vedere subito le formazioni che i 2 tecnici hanno scelto di mandare in campo quest'oggi. Cominciamo dal gruppo sportivo, con il gruppo sportivo venga. Allora, le formazioni le possiamo rimandare a poi perché ne parlavo poco fa. Tienilo Tony. Parlavo poco fa di te con il Presidente Gianangelo Del Longo che è venuto a trovarmi e dicevo aspetto Tony Franceschet che è una delle pietre miliari insomma, di questo San Vendemiano
E non solo di questo, insomma, dei tempi passati, no? Ciao, intanto, buona giornata, Ciao Tony. Mirko, ciao, una bella giornata, penso che questa società, il presidente se lo meriti tutto perché ha fatto una squadra che negli anni si è visto crescere e insomma i risultati si vedono. Sono anni che ci stanno lavorando, no? Sì, guarda, io le sono stato vicino perché io penso che il tempo che ho perso per stargli dietro a questo presidente qua pochi lo sanno, ma non perché volevo scaricargli una patata, era perché io ormai avevo fatto i miei anni, avevo fatto il mio ciclo e avevo bisogno di gente nuova. E di staccare un pochino. Esatto, anche, no? perché dopo 35-40 anni dentro si diventa vecchi. Tu il calcio possiamo dire che te lo sei goduto negli anni, insomma, che erano anche belli da Sì, quel lato là, no? no, ma guarda che io, a parte qualche parentesi che ho avuto, ma non perché per capricci, eccetera, questa qua è stata la mia seconda famiglia, perché posso dirlo anche perché la mia famiglia non mi ha mai fatto pesare l'impegno anche finanziario che abbiamo messo tutti assieme. Però sono contento perché ho raggiunto lo scopo, io ho sempre detto che un bravo dirigente non serve dargli medaglie, targhe, cose del genere, è quello che lascia, è quello che ci sia una continuità. Chiaro. E tu hai lasciato, perché a San Vendemiano, insomma, la tua traccia si è vista. Qual è stato il momento diciamo più brutto? È stato quello dell'unione con il Conegliano, che non ha portato i frutti che volevamo e Sì. volevano, no? No, Peccato anche da un lato. Sì, perché senza modestia avevo visto 10 anni prima degli altri. Bravo. Perché se tu guardi sulla nostra zona qua, oltre il 50% delle società storiche sono sparite. Io qua stavo vivacchiando ormai. Io il settore giovanile l'ho sempre curato come la prima squadra perché penso che sia stata una delle prime società, e non volevo essere presuntuoso in questo, che come che andavano in campo la prima squadra andavano in campo anche al settore giovanile. E questo qua per me era un motivo di orgoglio, ho sempre creduto in questo principio sociale, diciamo. I campanilismi mi hanno sempre fatto, posso dire, un po' fastidio. Io quella volta con Eliano ho detto 30-40 persone che venivano qua a vedere quegli anni della partita, a parte oggi che è una cosa eccezionale. E con Eliano, che tu sai meglio di me come vivacchiava, io ho detto perché non facciamo una squadra del territorio, a prescindere dal nome, quello che è. Che avrebbe potuto... Il calcio conegliano aveva una storia sul settore giovanile, sebbene che il meglio è venuto fuori da qua. Sì. E tu lo sai a chi mi riferisco. Sì. Però io, qua facciamo il sociale e la di là, facciamo... Purtroppo ho trovato persone sbagliate, Sì. sono sincero, No, ma sbagliate e anche scorrette perché l'unico territorio che ha mostrato la faccia sono stato io. È stata una storia che poteva essere veramente felice. Però sono convinto che si poteva fare quello che quest'anno Conegliano sta facendo, si poteva averlo fatto tanti anni fa con persone serie, con imprenditori seri che credevano al territorio. Sono d'accordo, Franceschette, e per chiudere poi ti lascio guardare la partita con tranquillità. Ho visto che tu dicevi prima sì, ho dedicato tanti anni al calcio, adesso qualche cosa l'hai dedicato anche alla pallavolo, perché ho visto che ti sei appassionato, ma è anche un discorso di sponsorizzazione della tua azienda, no? Sì, beh, quello... Ma ti piace questa pallavolo? Sì, mi sono innamorato perché è un ambiente che io... sebbene che loro fanno i professionisti, è un ambiente che mi piace perché è un ambiente tranquillo, dirigenti seri, non c'è tanto casino. Stanno lavorando bene anche loro, molto bene. Poi quando i risultati vengono, e poi bisogna essere sinceri, sono anche capaci, insomma, perché per fare quello che hanno fatto penso che in Italia... Una gran bella squadra. Io mi sono innamorato un po' di tutto, prima dell'ambiente e poi anche di questa pallavolo, insomma. È giusto. Quindi
Va bene, caro dottor Tony Franceschetti, dottore. io la lascio seguire Sì. la partita, tranquillamente godiamoci questa partita che è un po' la festa del San Melemiano quest'oggi qui in casa e speriamo di rivederci ancora su qualche Sì, campo da ma gioco. guarda, No? io rifaccio ancora i complimenti al Presidente, alla società, ai dirigenti perché vincere non è mai facile. No. Io ti ringrazio, Grazie a te. buona giornata e ci E vediamo a più presto. vecchi. Speriamo. Ci vediamo più vecchi. Ciao. Ringraziamo Tony Franceschetti per essere stato qui con noi per testimoniare appunto questa nascita, questa continuazione del calcio sanvendemiano. Allora, 1 minuto e 59, andiamo a riassumere quello che sta succedendo, anzi a cominciare la nostra telecronaca. Lo Schiara che schiera Sommavilla, Paganin, Tabacchi, De Francesco, Viel Roccon, Savi, Zanon, De Poloni, Broglio e Salvador. In panchina con Perale troviamo Capocari, Zanon, Bassanello, Battaiola, De Salvador, Reveane, De Carlo, Mezzacasa e Pattaro. Allenatore il signor Giovanni Perale. Per quanto riguarda il San Vendemiano, in completa maglia rossa si sono levati le magliette che avevano indossato, che naturalmente avevano degli slogan per questa promozione sul campo, e allora troviamo il portiere di cui ho parlato precedentemente, classe 1992, ma una chicca naturalmente di questa squadra, è Enrico Zamberlan, con il numero 2 Giacomin, con il 3 Tauia, con il 4 Battistella, con il 5 Cescon, con il 6 Sordi, con il 7 Tonon, con l'8 Grosso, con il 9 Piccin, con il 10 Mbamolà, con l'11 Gullo. In panchina con mister Fabio Mazzer, l'autore e il coordinatore nonché cavaliere, diciamo così, di questo campionato, conduttore di questo campionato. Troviamo Pessotto, Tomasella, Grava, Cardin, Gentili, Mazzer, Tartini, Bozzon, Benedos. Dà respiro a qualche titolare Mazzer, li lascia in panchina e fa giocare naturalmente chi ha avuto meno minutaggio nel corso dell'anno. Allenatore, vi ricordo, il signor Fabio Mazzer, arbitra il signor Fabio Brigida della sezione di Mestre. Io colgo l'occasione ancora per ringraziare coloro che ci hanno supportato nella diretta di oggi: Nordbat, Ristorazione Ottavian e Replay, ristorante sempre di San Vendemiano. Viene in avanti la formazione di casa con il suo uomo che prova a spingere sulla fascia destra del campo e quindi adesso guadagna una punizione Tavia, poi ritorna in mezzo al campo, fa entrare in area una delle torri, Lorenzo Cescon con il numero 5, tutti in area, punizione che verrà battuta tra poco dal San Vendemiano. Vi ricordo, come dicevamo prima, entrambe le squadre, promozione assicurata per quanto riguarda il San Vendemiano, mentre tranquillità per quanto riguarda lo Schiara, che può giocarsi questa partita in tranquillità. Fa un po' di passerella, il cross messo dentro dal secondo calcio d'angolo, mi pare che uno avessero già battuto in precedenza, quindi secondo calcio d'angolo, 2-0 per la formazione di casa. Va alla battuta Ballomà che dalla bandierina va alla battuta. Ancora un cambio di torri in mezzo all'area, un groviglio di uomini che attende il cross, arriva bene, c'è il bel colpo di testa di Cescon, è una delle prime occasioni, appunto, delle prime occasioni capitate alla formazione di casa. Prova a ripartire lo Schiara sulla fascia sinistra del campo, di esterno cercava il lancio, guarda il campo, chiede scusa alla panchina dopo aver guardato la zolla del campo, che secondo me non aveva influito più di tanto, c'era stato proprio il suo errore, il suo sbaglio. Non tiene palla Vallomà, palla che viene rigiocata adesso da Tabacchi, palla indietro per trovare Roccon che va tutto dalla parte opposta, tutto sulla sinistra ancora. Ritorna il pallone qui con Roccon che guarda la posizione dei suoi, prova a dialogare, ma c'è il fuorigioco che l'arbitro vede, ferma, quindi
Vi ricordo che qui c'è solo un arbitro, i due guardialinee sono due tesserati delle due squadre, quindi non c'è la terna arbitrale, c'è soltanto appunto l'arbitro che dirige l'incontro. Torna palla a Tavia, un altro dei giocatori più interessanti di questo gruppo, classe 98, palla verso Battistella che torna indietro ma sbaglia e allora può riprendere lo Schiara a manovrare, ancora un lancio in avanti, però è troppo sbagliato, è troppo in avanti questo pallone. Zamberlan in completo giallo prova a far viaggiare i suoi sulla fascia sinistra ancora del campo con Giacomin che spinge, aveva cercato di imbucare, non c'è riuscito, palla che ritorna ancora tra i piedi di un giocatore del San Vendemiano, il tentativo di Cescon di uscire in anticipo non riesce, allora riparte tutto da dietro con la formazione del San Vendemiano che ha trovato già subito il bandolo della matassa e naturalmente sta cercando di impostare il proprio gioco, ha chiuso lì lo Schiara nella propria metacampo e attende soltanto lo Schiara con alcuni lanci che hanno provato, su cui ci hanno provato già in precedenza. Il lancio lungo adesso da destra a sinistra, anzi da sinistra a destra in questo caso, palla che termina in fallo laterale, si rimette in gioco con le mani, può giocarla la compagine di casa che perde palla però poi commette fallo e allora si riprenderà a giocare con una punizione per quanto riguarda la formazione bellunese. Lo Schiara con 34 punti in classifica, 26 partite giocate, ne ha perse 8, ne ha vinte 8, quindi sono in parità, anzi pareggiate 8 e perse nulle 10, quindi c'è questo tabellino completo appunto dello Schiara con 34 punti in classifica a pari con l'altivolese Maser. Punizione, si attende il fischio dell'arbitro, Zamberlan vuole 3 uomini in barriera, no, vuole un uomo vicino ad un giocatore che era rimasto fuori, c'è il colpo di testa anche da parte di Savi, il colpo di testa che però non impegna e non preoccupa Zamberlan, che come vi dicevamo è una delle pedine più importanti e preziose di questa società. Come avete sentito poi anche dal presidente Gerandolo Del Longo, la conferma, insomma poi lo chiederemo al diretto interessato, ma la conferma di Fabio Mazzer anche nella prossima stagione alla guida di questa squadra che andrà a disputare il campionato di promozione, tra l'altro un campionato, attenzione viene in avanti ma bloccato, un campionato di promozione che tra l'altro Mazzer ha già disputato, quindi conosce a meraviglia. Viene in avanti ancora lo Schiara, mette dentro questa palla, era buona questa azione per il tentativo di deviazione da parte di De Francesco che cicca la palla, era una bellissima azione manovrata sulla fascia destra del campo con un traversone che ha tagliato tutto il campo ed è andato a finire sui piedi di De Francesco, che poi all'ultimo non è riuscito a giocare e a tirare con violenza verso Zamberlan. Nulla di fatto, si sta giocando, andiamo a controllare il minuto, è il 9 minuto e 50 secondi, quindi ci avviciniamo al 10° minuto. Il capitano è Gullo quest'oggi per quanto riguarda la formazione del San Vendemiano, di solito è Grava, oggi Grava, Tartini, Bozzon, Benedos partono dalla panchina, un po' di respiro dato da Mazzer ai giocatori che hanno, diciamo così, tirato la carretta il più a lungo possibile e naturalmente si fa giocare quelli che hanno giocato e hanno avuto un minutaggio minore. Viene in avanti ancora la formazione dello Schiara che riparte però da Tergo non avendo trovato sbocchi, il rinvio lungo con i piedi da parte del portiere dello Schiara che è Sommavilla, poi la palla ancora qui sulla fascia sinistra del campo dove spinge
questo terzino con il numero 3 sulle spalle, Tabacchi, mette dentro questa palla invece Zanon, palla che però finisce innocua tra le braccia di Zamberlan, e allora può provare a impostare nuovamente l'azione, la formazione di casa, l'11 di casa, con Fabio Mazzer in piedi davanti alla propria partita, che sta chiamando chiaramente, sta dando le indicazioni ai suoi giocatori. In avanti ancora la formazione di casa con Cescon, Battistella, con Tavia, insomma eccolo che Tavia si fa vedere qui sulla fascia destra del campo, riceve pallone adesso. È una spina nel fianco questo giocatore, allora si gira Bommollà che viene in avanti, buono il colpo di tacco a tirar fuori questo pallone dall'area di rigore, deve tornare indietro, si complica un po' la vita il giocatore dello Schiara e regala un calcio d'angolo di cui avrebbero veramente potuto fare a meno quelli dello Schiara. Terzo calcio d'angolo dalla bandierina, il terzo calcio d'angolo, è ancora Ballomà che va alla battuta dalla bandierina, alza il braccio per chiamare lo schema, sul primo palo non c'è nessuno però, e allora può andare ancora con Gullo che riconquista palla, va giù sulla fascia sinistra del campo, Gullo che manovra, viene fermato in seconda battuta dalla difesa dello Schiara, però davanti c'è solo questo giocatore che sta correndo, non c'è nessuno in fianco, si guarda in fianco, infatti si guarda un po' intorno, non aveva nessun compagno a cui passare la palla, quindi palla che termina abbondantemente poi a lato. Ancora Tavia che prova a spingere qui sulla fascia destra del campo, Tavia in avanti, poi torna indietro per il numero 5 Cescon, che ha avuto un'occasione prima con un colpo di testa piuttosto interessante in mezzo all'area, palla che adesso invece su questo pallone lanciato da destra a sinistra termina abbondantemente a lato, nulla di fatto, e allora ancora palla che viene in avanti manovrata dalla formazione di casa, anzi dall'11 ospite, che poi subisce il pressing già a metà campo da parte della formazione di casa, palla che termina fuori e adesso si riprenderà a giocare con questa punizione che verrà tra poco battuta, e allora ancora azione che non riprende, c'è un uomo a terra appunto del San Vendemiano, si attende, è entrato il massaggiatore, tutto a posto, deve uscire dal campo però perché è entrato appunto il massaggiatore e quindi dovrà riprendere quando l'arbitro gli darà la possibilità di rientrare in campo. Punizione per il San Vendemiano all'altezza della metà campo, vediamo che cosa nasce da questa imbucata, se sceglierà, no, sceglie di giocarla da vicino, e allora ancora per Gullo, il capitano, che cerca di girarsi, poi converge verso il centro, mette dentro questa bellissima palla, buona l'azione, tutta di prima da parte del San Vendemiano, nessun problema, va per le terre ma non c'è assolutamente niente, come dice l'arbitro, il signor Brigida di Mestre, e in avanti recupera palla molto bene. Altro lavoro molto buono di Sordi in fase difensiva che blocca la ripartenza dello Schiara, può ripartire adesso ancora Tonon per il numero 4 Battistella, dalla parte opposta a cambiare lo schema di gioco con Gullo che ancora una volta spinge sulla fascia sinistra del campo, poi trova l'uomo davanti, non c'è fallo perché il difensore dello Schiara è scivolato e quindi se l'è trovato come una roccia davanti al proprio andare, palla sprecata questa di Tavia che sta adesso sentendo un po' il rimprovero benevolo naturalmente di Fabio Mazzer, che lo ha richiamato con l'intenzione di non versare, di non buttare via queste palle e di giocarle con più attenzione.
tentativo di anticipo da parte di un giocatore del San Vendemiano, rimane a terra invece un uomo dello Schiara, colpito abbastanza duro in questo caso. Vediamo, ne approfitta il tecnico Perale per dare qualche indicazione ai suoi, lo fa parlando con Riccardo Broglio, è un 2002 Riccardo Broglio che è venuto a prendersi i suggerimenti appunto di Perale, il tecnico della formazione ospite dello Schiara, che oggi fa letteralmente da ospite, è il caso di dirlo, qui a San Vendemiano per quanto riguarda questa partita. Attenzione, Zamberlan accenna l'uscita, poi rientra tra i pali, ancora palla che rimane dentro ed è buono il tiro di Savi, e altrettanto buono si getta a terra Zamberlan e quindi prende il pallone e lo rimposta velocemente su Tavia, che altrettanto velocemente se ne va sulla fascia, ma la palla termina fuori. Non è stato fortunato in questo caso, dopo aver scartato un paio di giocatori cercava di infilarsi sulla fascia, non ci è riuscito, palla che è terminata fuori. Può ripartire lo Schiara dalla propria metà campo, ancora con il numero 11 Salvador, tutto dalla parte opposta con Tabacchi che scambia ancora con Salvador, cerca di infilare il pallone, non ci riesce perché lo contrae molto bene la compagine di casa. Bamolà che viene in avanti, Ballomà che uno si mette in... ed è bella questa azione, è un ottimo cross messo da Ballomà con questo tentativo di deviazione. Sembrava già gol fatto questo per il centravanti Piccin, che ha alzato di poco la traiettoria, palla che ha sorvolato di pochissimo la traversa, e c'è questa veramente prima grossa azione e grossa occasione da gol per quanto riguarda la formazione di casa, che è andata vicino a portarsi in vantaggio. Ancora un bel tiro di Ballomà che viene parato a terra da Sommavilla. Due azioni nell'arco di pochi secondi, con prima l'assist di Ballomà e il tiro del centravanti, il tap-in del centravanti Piccin che è andato alto sopra la traversa, e poi ancora si è messo in proprio Ballomà, ma il suo tiro è finito innocuo tra le braccia appunto di Sommavilla. Ancora in avanti la compagine di casa con le mani, una rimessa in gioco con le mani lunga che va a pescare Gullo, palla che sfila via, la fa allontanare ancora Paganin, lancio lungo quasi sulla metà campo, guadagna un fallo la formazione dello Schiara, guadagna un fallo la formazione dello Schiara all'altezza della metà campo, può giocare in tranquillità, non ci sono ritmi elevatissimi. D'altra parte adesso ci prova Salvador, poi palla indietro sempre per Roccon ancora per Zanon, sbaglia il pallone, allora il capitano Gullo fa viaggiare ancora il centravanti Piccin che punta l'uomo, 1 contro 1, se ne va, mette dentro questa palla molto buona, ancora un'ottima difesa da parte di Paganin che allontana il pallone dall'area di rigore. Allora può ripartire ancora lo Schiara che viene in avanti, poi si ferma, contratto subito dal pressing alto della formazione di Mazzer. Oltre la metà campo ci arriva adesso, può trovare il passaggio, l'appoggio, guadagna, vediamo se Tavia è andato in tackle, palla che ha sbattuto contro le gambe di un giocatore appunto dello Schiara, poi palla che rimane lì, ancora lo Schiara a spingere con il centravanti De Poloni che prova a trovare uno sbocco da qualche parte, in mezzo c'è Broglio adesso con Paganin che prova a centrare in aria, colpo di testa di Tavia, ancora Paganin, arriva a dar sostegno De Poloni indietro, non trova sbocchi, la manovra dello Schiara, si chiude molto bene la compagine di San Vendemiano. E allora siamo sullo 0-0 sempre quando andiamo a vedere il tempo, 20 minuti di gioco qui al Comunale di San Vendemiano in una splendida giornata, tra l'altro un po' ventosa, ma visto la giornata del weekend di ieri, appunto di sabato,
questa è tutta manna dal cielo per i festeggiamenti del San Vendemiano quest'oggi qui di fronte al proprio pubblico, un pubblico che è accorso numeroso allo stadio comunale per dare sostegno e sostenere nella gara interna appunto che sigilla il campionato, proprio per sostenere gli uomini di Mazzer e tutta la società. Ancora un tentativo di involarsi, palla che Zamberlan mette a terra con un elegante stop, e allora può ripartire la formazione di Fabio Mazzer con Tavia sulla fascia. Ballomà che cerca di andarsene, non trova spazio, allora chiede l'aiuto ancora di Tavia che va indietro da Cescon per trovare l'uomo con il numero 8 sulle spalle. Grosso si gira, ancora Cescon con ancora Battistella che va dalla parte opposta, va sulla fascia sinistra del campo, imbucata molto buona, tiene la palla molto bene, ancora Ballomà che cercava l'1-2, lo scambio sullo stretto con il suo centravanti, non è riuscito, e allora peccato, è un'azione che riprenderà dalla linea del fallo laterale e se ne incarica Tavia con le mani. Vediamo chi sceglie un compagno che arriva a farsi dare la palla di nuovo. Tavia ancora con questa palla cercata di mettere all'interno dell'area di rigore, non riesce, allora ci prova, però torna indietro la manovra del San Vendemiano. Tavia ancora, Ballomà che cerca di girarsi, un altro degli uomini che fanno e che hanno fatto la differenza quest'anno per quanto riguarda appunto la formazione del San Vendemiano di Fabio Mazzer. Parla il signor Brigida di Mestre che ha chiamato a fianco a sé Tabacchi, giocatore, il terzino sinistro Tabacchi dello Schiara, gli ha detto chiaramente alcune cose. Due uomini in barriera chiesti da Sommavilla, due uomini in barriera con Ballomà che cercherà ancora di far arrivare il pallone in mezzo all'area come c'era riuscito in precedenza quando il centravanti poi Piccin non era riuscito. La deviazione è buona questa volta, il colpo di testa era buono, il colpo di testa di un giocatore ancora Piccin, questo centravanti che per il momento si sta muovendo bene lì davanti, aveva avuto un paio di occasioni, compreso questa appunto per cercare di portare in vantaggio la propria formazione. Non c'è riuscito, può ripartire la formazione ospite ma viene bloccata inesorabilmente per il fallo laterale che con le mani mette ancora la compagine in maglia rossa del San Vendemiano in grado di manovrare, e allora Tavia per il numero 5 Cescon che gira tutto. L'arbitro dice che si deve riprendere con una punizione in favore dello Schiara, già battuta, e allora Schiara che viene in avanti ancora in metà campo con Salvador che prova a lanciare, qui sbaglia Tavia che doveva lanciarla via, invece favorisce l'arrivo di Savi che prova a manovrare. È un buon giocatore questo Savi, perché ha messo già in difficoltà in precedenza la retroguardia del San Vendemiano. Bene per lo Schiara che tiene palla ancora, viene in avanti il numero 11 Salvador che poi torna indietro per trovare Roccon, si manovra con il numero 5 Viel ancora per linee orizzontali, torna indietro Zanon, va sul numero 6 Roccon, si manovra ancora, si gioca però a centrocampo per quanto riguarda lo Schiara che non affonda per il momento. Adesso c'è un fallo, forse sì, l'arbitro blocca il gioco richiamando soltanto verbalmente il difensore del San Vendemiano che poi chiede scusa al giocatore dello Schiara che è rimasto a terra, però non è successo nulla, anzi qualcosa c'è perché viene chiamato il massaggiatore dello Schiara che entra in campo per aiutare naturalmente a riprendersi il giocatore dello Schiara. Vi ricordo che questa è la gara
la gara numero 27 di questo campionato di prima categoria Girone G. Oggi siamo a San Vendemiano per commentare e per festeggiare insieme alla società di San Vendemiano e alla squadra questa promozione proprio nel campionato di promozione del prossimo anno, quindi la compagine di Fabio Mazzer, che come avete sentito dal presidente, insomma, pare sia stato riconfermato alla guida e quindi sarà ancora lui la guida della squadra anche nella prossima stagione nel campionato di promozione. Può giocarlo il numero 7 in maglia bianca Savi, uno dei più interessanti fino a questo momento dello Schiara, e Savi ci mette in proprio. C'era stata anche una pericolosa deviazione, palla che però non inganna l'attento Zamberlan, che è pronto al rinvio sulla fascia sinistra del campo, invita prima Sordi e poi il tentativo di Giacomini a spingere in avanti. Trova ancora il capitano Gullo che non riesce a girarsi per la marcatura stretta del giocatore dello Schiara. Si arrabbia un pochino Gullo nei confronti dell'arbitro perché voleva il fallo, così non è stato. Stava per perdere palla la compagine dello Schiara, formazione bellunese, viene in avanti, imbucata ancora, mette a terra molto bene il numero 6 Sordi del San Vendemiano, palla che ritorna al portiere Zamberlan, che in completo maglia gialla e calzoncini e calzamaglia gialla e calzettoni gialli appunto ha indossato quest'oggi. Ancora il numero 9 Piccin lanciato, Samuele Piccin, un classe 2003, un giocatore interessante, l'abbiamo visto proporsi in alcune staccate di testa all'interno dell'area di rigore, quindi centravanti proprio anche di vecchia maniera, diciamo così, anche per quanto riguarda la stazza. Ballomà che ha due uomini su di lui, prova a mettersi in proprio, trova il compagno libero per dargli l'appoggio, poi non si capiscono i due, la palla rimane ancora per il numero 8 Grosso che la mette dentro tutta dalla parte opposta, di petto invece buono l'intervento di un difensore dello Schiara che permette a Sommaville di raccogliere il pallone e di impostare l'uscita dal basso con Tabacchi che torna indietro e torna su Roccon, che va tutto dalla parte opposta con il numero 5 Biel che alza la testa, guarda la posizione dei suoi, trova il numero 10 ben piazzato e Broglio che però non riesce ad andarsene avanti, però ha ragione lui, c'è un tocco da parte di un giocatore del San Vendemiano e quindi rimessa in gioco con le mani per quanto concerne le maglie bianche dello Schiara, che provano a offendere, che provano naturalmente a spingere in avanti la formazione bellunese. Era buono il taglio di esterno, non lungo a sufficienza però, e ancora questa volta è buono il tentativo di percussione, perde palla in uscita dall'area di rigore della formazione del San Vendemiano, palla che rimane lì ancora, può giocarsela molto bene, è interessante veramente questo Samuele Piccini che adesso scambia altrettanto bene dalla parte del capitano Gullo che si fa anticipare, si è allungato un pochino troppo la palla Gullo e non se l'è più trovata sui piedi e quindi facilmente il difensore ha messo palla in fallo laterale, palla già recuperata e già giocata, si va tutto sulla fascia destra del campo con Tavia che prova a mettersi in proprio, poi al solito appoggio di Ballomà, è lui che ci prova 1 contro 1, va sul fondo, mette dentro un altro delizioso pallone ma non ci arriva nessuno in maglia rossa, è tutto dello Schiara il rinvio, però poi è ancora preda del pallone, preda della formazione di casa il pallone e quindi in avanti tutto con questo pallone che Ballomà cercava di farsi passare con uno stop a seguire, non è riuscito, si arrabbia un po' perché secondo lui c'era il fallo del difensore, così non è, a seconda
dell'arbitro il signor Brigida di Mestre, e allora può ripartire lo Schiara con un lancio lungo sulla fascia destra del campo, dove Paganin non riesce a mettere a terra il pallone. Può uscire senza problemi la compagine di Fabio Mazzer, che va a trovarsi Tavià qui sulla fascia. Ballomà che viene a prendersi palla quasi a metà campo, la cede indietro per andare tutto dalla parte opposta, dalla parte di Sordi, che poi va a pescare ancora Gullo, e ancora fermato Gullo. Voleva il fallo, forse qualcosa c'era questa volta, l'arbitro non è di questo avviso. Bravo il colpo di testa a mettere fuori, però può correre ancora lo Schiara per portare lontano dalla propria area di rigore il pallone. Qui forse c'era il fuorigioco, vediamo. Sì, in effetti noi siamo abituati a seguire il campionato di eccellenza con la terna arbitrale, in questo caso ho guardato dalla parte opposta, ma chi ha deciso è stato sicuramente l'arbitro, che ha visto molto bene, perché il giocatore era al di là di tutti e quindi era in fuorigioco. Si riprende a giocare con Ballomà che stoppa la palla, vede in mezzo al campo, bravo questo il suo compagno, il numero 8 Grosso, che ancora una volta va dalla parte opposta per pescare un giocatore. Gullo che va a terra, l'arbitro alza le braccia, dice che non c'è assolutamente nulla, e in questo caso c'era stata soltanto una spinta un po' da tergo, ma avevano lavorato di braccia un po' tutti e due i giocatori, quindi l'arbitro ha fatto bene a lasciar giocare, a lasciar andare questo pallone. In avanti ancora con la formazione dello Schiara, che prova ad uscire, è costretto però in scivolata a mettere lungo il pallone, poi altrettanto bene in scivolata Cescon. Altrettanto bene Cescon, vi dicevo, Lorenzo Cescon, numero 5, un 2006, quindi un giocatore molto interessante della pattuglia appunto di Fabio Mazzer quest'anno, in questa stagione. Mette dentro un bel pallone il numero 9 in maglia bianca dello Schiara, poi Gullo che se ne va, Piccin che controlla, può andare indietro con questa palla, poi lo sbaglio, e allora ancora lo Schiara con pallone tra i piedi, tutto sulla fascia destra del campo, cerca di manovrare ancora Paganin, che spinge i suoi in avanti, butta dentro questo pallone, la chiama Zamberlan sicuro, e mette a palla a terra per Tavià, che prova a correre sbagliando il passaggio. Avesse sbagliato questo passaggio Mazzer lo avrebbe fulminato, perché era vicino a lui. Palla che rimane lì, Tavià che apre le braccia perché voleva la palla di ritorno, così non è, può manovrarla in mezzo al campo per linee orizzontali Battistella, che poi cede palla ancora indietro, e allora c'è Cescon che non ha ascoltato Mazzer, che voleva il pallone lanciato lungo come ha fatto adesso Ballomà, però ha anticipato il suo compagno di squadra. Può ripartire lo Schiara, 1-2 molto bello, si fa vedere sulla fascia sinistra, destra del campo, viene in avanti ancora, non chiude Piccin, lo lascia tirare e il tiro sorvola abbondantemente la traversa. Una buona occasione, però è una buona azione questa, tutta manovrata di prima da parte della formazione dello Schiara di Belluno, che si è avvicinata alla porta di Zamberlan. Può giocarla ancora la compagine di Mazzer con Tavià qui sulla fascia destra del campo, sinistra anzi del campo. Lancio lungo tutto dalla parte opposta, in difficoltà la linea difensiva del San Vendemiano in questo caso per uscire. C'è sempre Tavià libero qui sulla fascia sinistra, eccolo che riceve davanti alla panchina con mister Mazzer, sempre prodigo di insegnamenti. Bravo Gullo a venirsi a prendere questa palla, è altrettanto bravo a saltare e non subire il fallo. Adesso però viene atterrato e allora c'è punizione per Capitan Gullo per quanto riguarda il San Vendemiano. Andiamo a controllare il minutaggio, sono 35 minuti di gioco
10 al termine del primo tempo di una buona gara, di una piacevole gara che per il momento è sullo 0-0. Nessuna delle due ha sbloccato il risultato, vediamo se ci saranno poi dei cambi nel corso della seconda frazione di gioco con diversi titolari che Mazzer ha lasciato a riposo. In avanti ancora Tavia che si è spostato di fascia, è andato sulla fascia sinistra del campo, e allora c'è stato questo cambiamento con Tavia che si va a posizionare sulla fascia sinistra e il numero 2 Giacomin che invece spinge sulla fascia destra. È un tentativo, un primo cambiamento da parte di Mazzer che ha cambiato i due terzini. Gullo la mette dentro sul primo palo, poi Sommavilla interviene molto bene con i pugni a rinviare, però non può ripartire lo Schiara perché non c'è nessuno. Prova e cerca di farlo adesso sbagliando il rinvio Paganin, palla che si alza in brutta traiettoria, chiede scusa e quindi nulla di fatto per la ripartenza tentata, voluta da parte della formazione ospite, nulla di fatto, e allora può manovrare il pallone la compagine dello Schiara. In avanti ancora, prova a farlo con 4 uomini soltanto, il taglio del campo, ma è attento Zamberlan che va a prendersi questa palla proprio al limite della sua area di competenza e poi la fa viaggiare con le mani su di un difensore, un centrocampista in questo caso. Nulla di fatto, abbiamo l'Eclisse Careni Pivigina in vantaggio a Conegliano per 1-0 in questa partita che a pochi chilometri di distanza da qui può decidere anche il campionato di eccellenza. In questo momento c'è il vantaggio appunto dell'Eclisse. Attenzione al colpo di testa indietro che stava per complicare la vita alla difesa della formazione dello Schiara, poi Sommavilla va a prendersi questa palla in presa alta e pone termine alla sofferenza, diciamo così, e al rischio corso in questa occasione. Spinge ancora sulla fascia destra del campo la formazione dello Schiara che viene in avanti, torna indietro a metà campo e allora decide di cambiare turno con Tabacchi che viene bloccato. C'era il fallo di mano forse di Piccin ma involontario, l'arbitro non l'ha visto e allora Piccin che se ne va, si mette in proprio, poi spinge e adesso gli dà il fallo chiaramente. Sì, adesso giustamente l'arbitro va dal signor Perale perché aveva protestato, qualcuno dalla panchina aveva protestato perché non aveva fischiato il fallo di mano che aveva compiuto, però lui era coperto, non l'aveva visto e l'aveva lasciato andare. Poi il fallo lo ha recuperato dando questa spinta che c'era appunto a Piccin che aveva spinto da Tergo il suo marcatore. In avanti ancora la formazione dello Schiara che però non trova sbocchi ed è per linee verticali. Adesso il tentativo, è bravo a bloccare tutto Cescon, poi la palla riparte con Vallomà che fa viaggiare i suoi e allora tutto di prima ancora con Gullo che la mette a terra, punta l'uomo. Gullo ancora guarda la posizione dei suoi, Vallomà va a cercare di aiutarlo, ci riesce in un primo momento, va verso la bandierina cercando il calcio d'angolo, non lo trova perché è costretto a girarsi, si mette in proprio ancora, 1 contro 1, mette dentro una bella palla, una buona palla che riesce a riconquistare il numero 4 Battistella, mi pare palla persa e allora può ripartire, ma blocca ancora tutto la formazione di casa con il numero 2 Giacomin che ha cambiato la fascia con Tavia. Mazzer ha visto che Tavia gli avevano preso ormai le misure gli uomini qui sulla sua fascia di competenza e allora ha provato questa prima mossa, Tavia a sinistra e Giacomin a destra, vediamo se avrà ottenuto e se otterrà naturalmente responso positivo da questi movimenti. 39, 59, 40 minuti di gioco qui al Comunale di San Vendemiano per questa gara che è la festa, diciamo così, sul campo della società, della squadra del San Vendemiano, una squadra che ha vinto il campionato con
ben 15 punti di vantaggio, quindi diciamo che insomma la vittoria è stata netta in questo campionato per il San Vendemiano. Un campionato che ha fatto, dopo un inizio, come abbiamo ricordato ad inizio trasmissione, all'inizio della diretta con il presidente della società, ha avuto un inizio con una partenza con 2 pareggi, dopodiché una striscia infinita di vittorie che si è conclusa una quindicina di giorni fa in quel di Barbisano, con una sconfitta contro appunto il Barbisano, che comunque è la quarta forza di questo campionato, la terza anzi a pari merito, quindi ci poteva stare. Per quanto riguarda la formazione del San Vendemiano, adesso commette fallo, ferma il gioco e fa permettere allo Schiara di manovrare, alza la testa Roccon, guarda la posizione, guarda, e c'è il raddoppio del Careni sul Conegliano, 2-0, gol di Toffoli. È un cliente che evidentemente alla formazione di Andretta non piace. Già all'andata l'Eclisse Careni Pievigina vinse per 3-0 in casa e adesso è sul 2-0 con una situazione che, per quanto riguarda il Conegliano, che pensava e voleva e poteva e può ancora festeggiare una promozione sulla carta. Intanto calcio d'angolo per lo Schiara, è il primo calcio d'angolo, tutto dalla parte opposta, il tentativo di mettere e di favorire con un passaggio un proprio compagno non riesce, allora può ripartire ancora la formazione di casa, però fermata sulla linea di metà campo dallo Schiara. 42 minuti di gioco, 3 al termine più eventuale recupero se ci sarà. Mi pare che non ci sia fermati quasi mai, quindi non lo so se l'arbitro, il signor Brigida, deciderà di dare qualche minuto di recupero, con ancora il colpo di testa da parte di Cescon che mette fuori il pallone, allontana, poi blocca tutto Giacomin che torna indietro per Zamberlan, che allora va su Battistella, può giocarla ancora in mezzo al campo per linee orizzontali e allora Cescon che alza la testa, sventaglia in avanti, molto buono per Piccin, che ancora una volta si incunea nella fase, adesso l'ha persa però, si era incuneato bene tra le linee difensive dello Schiara. Si arrabbia Perale, non so se con l'arbitro o se con i suoi giocatori per questa cosa. Ballomà la mette dentro, delizioso il tentativo di deviazione al volo di Gullo, non riesce. Altra occasione buona per quanto riguarda la formazione di casa, che lo ricordo quest'oggi in completa tenuta rossa. Può ripartire invece in completa tenuta bianca la compagine dello Schiara, che manovra con il passaggio, ancora prova a spostarsi in avanti, tutto dalla parte opposta con Roccon e con Viel che provano a manovrare. Sbagliato il tentativo di impostare da parte di Viel, e allora tutto ancora per la compagine di casa. Sordi che fa viaggiare Cescon per Giacomin ancora in mezzo, si era fatto vedere Ballomà ma non ha ricevuto il pallone, poi non riesce lo scambio, l'1-2 tra Battistella e il numero 2 Giacomin, palla che ritorna tra i piedi della formazione bellunese dello Schiara, che riparte dal basso ancora con buona padronanza di piede e di manovra. Poi Cescon che si fa sentire da tergo, manda a terra il giocatore. 2 minuti mi pare, sì, 2 minuti di recupero che Brigida, l'arbitro della sezione di Mestre, concede alle 2 compagini per recuperare. Eccolo qui, 2 minuti. 2 minuti di recupero, quindi si giocherà fino al 47° minuto di gioco qui al Comunale di San Vendemiano.
lottano sulla fascia sinistra del campo Tavia, che si è decisamente spostato dalla parte opposta rispetto a dove era partito fin dalle prime battute della gara. È stata una delle prime mosse di Mazzer, che ha visto che sulla fascia destra del campo aveva difficoltà a trovare spazi Tavia, lo ha spostato sulla fascia sinistra sperando che lì abbia un pochino più di fortuna. Per il momento non c'è stato nulla, ancora risultati che arrivano dal campionato dell'eccellenza, ma il più eclatante è sicuramente quello che vede l'Eclisse in vantaggio per 2-0 al Narciso Soldan di Conegliano, a pochi chilometri da qui, da San Vendemiano, dove si può e si potrebbe ancora festeggiare appunto una promozione sulla carta, perlomeno ancora non matematica, al momento non matematica, ma vincendo per quanto riguarda il Conegliano, appunto con la matematica si mette a tacere un po' tutto. Buona questa imbucata da parte della formazione dello Schiara, con Zanon che aveva servito ancora lui, ancora Savi, che è sicuramente l'uomo più in forma, diciamo, e l'uomo più pericoloso dello Schiara. Altra occasione buona, comunque la chiusura in aiuto di Zamberlan da parte di Cescon, quindi nessun problema. Cescon che riparte con l'aiuto di Giacomin, che poi gli ridà palla. Cescon ancora vede in mezzo al campo, eccolo qui, arriva il duplice fischio dell'arbitro che pone termine al primo tempo di questa gara tra San Vendemiano e Schiara, risultato di 0-0 con un paio di occasioni veramente ghiotte per la compagine di casa, mentre dal pubblico appunto si alzano i volantini che erano stati lasciati sui sedili dello stadio, dove c'è scritto campioni, e allora sono dei fogli appunto rossi e bianchi come il colore appunto della società biancorossa del San Vendemiano, che accolgono al rientro dagli spogliatoi appunto i giocatori del San Vendemiano. C'è un po' di proteste da parte dello Schiara contro l'arbitro, che ne rallenta l'entrata negli spogliatoi. Noi ci fermiamo qui, risultato 0-0 per il momento, è terminato il primo tempo, si è giocato per 47 minuti. Linea allo studio.
Ritorniamo in collegamento con San Vendemiano, con lo stadio comunale di San Vendemiano, dove si stanno affrontando la formazione di casa che festeggia davanti al proprio pubblico la conquistata promozione nel campionato per l'appunto di promozione, dopo questo girone, dopo questo torneo appunto di prima categoria nel girone G che l'ha vista davanti a tutti, con San Vendemiano 71 punti al momento, 56 punti il Lovis Spresiano, Fiori Barp e Barbisano ne hanno 43, Valdosport 41, quindi avete sentito come la differenza insomma di punteggio sia stata notevole, sia notevole in questo campionato che si avvia alla conclusione. Dopo questa partita mancheranno ancora mi pare 3 partite, quindi 3 gare da chiudere, da finire per completare la stagione naturalmente qui a San Vendemiano e un po' su tutti i campi della prima categoria in questo caso. Palla in mezzo al campo e vediamo l'arbitro, però non lo vedo ancora, eccolo lì che sta controllando le porte, le reti. Adesso va sulla porta che sarà difesa da Zamberlan nel secondo tempo, alla destra del nostro teleschermo, mentre sulla sinistra lo Schiara in maglia bianca, in maglia rossa invece la formazione di casa, che chiaramente cercherebbe il gol per salutare il proprio pubblico, salutare questa stagione in casa con una vittoria e con un gol segnato. Staremo a vedere, perché lo hanno sfiorato in un paio di occasioni, un paio di buone occasioni avute, palla che comunque non si è infilata alle spalle di Sommavilla, e allora si continua a giocare sullo 0-0 con le due formazioni che sono pronte a riprendere le ostilità tra virgolette e l'arbitro che va verso il centrocampo pronto per fischiare, pronto per dare il via alla seconda frazione di gioco che è pronta ad iniziare. Eccola qua, si comincia con la gara che rifà partire e poi lo fa ripartire adesso, e allora si parte con il secondo tempo qui a San Vendemiano, secondo tempo che riparte dallo 0-0 dopo i 47 minuti giocati nel primo tempo, 2 di recupero per il recupero assegnato dal signor Brigida della sezione di Mestre, che arbitra l'incontro. Prova a manovrare ancora la compagine dello Schiara, che va in dietro dal proprio portiere Sommavilla. Pallone che viene rigiocato ancora con Paganin che non trova il pallone, subisce anche il fallo, un colpo da parte di Tavià, però involontario, l'arbitro non ha fischiato. Adesso c'è Tavià che va a controllare la situazione, tutto a posto, nessun problema per Paganin, con Tavià che rimette in gioco con le mani, poi ancora indietro il pallone, prova a giocarlo con Tavià ancora che spinge sulla fascia di competenza, viene bloccato, nulla di fatto, riparte ancora la compagine di casa con Capitangullo che trova una buona manovra con Tavià che è ancora lì pronto a cercare di trovare la posizione giusta e soprattutto il tentativo di mettere dentro questa palla, per trovare il quinto calcio d'angolo. 5 calcio d'angoli a 1 per la compagine di casa, con la panchina di Fabio Mazzer che si è alzata. Saranno, pensiamo, in un primo slot di cambi 3 giocatori che dovrebbero entrare in campo. Vediamo anche il numero 12, quindi cambio anche per il portiere con Pessotto, Nicola Pessotto, che è un classe 2006. Ecco i primi cambi. Allora esce Sordi
ed entra il numero 14 Grava, uno dei vecchi, diciamo così, della pattuglia di Mazzer. Esce il numero 7 ed entra il numero 19 fuori Tonon e dentro il numero 19 Bozzon, altra colonna appunto della formazione di Mazzer. E poi andiamo a controllare, quindi esce Grosso ed entra il numero 18, quindi fuori Grosso e dentro Tartini, Davide Tartini. Sono tre pedine fondamentali, tre pedine importanti della struttura e della squadra di Mazzer, che fa entrare quindi anche il portiere, quindi fuori Zamberlan e dentro il numero 12. Fuori Zamberlan tra gli applausi del pubblico, come dicevo in precedenza, sicuramente una delle pedine più importanti di questa squadra, un portiere che ha sicuramente fatto la differenza in questo campionato e che ha dato sicuramente qualcosa in più alla squadra di Mazzer. Un portiere così è un lusso per molte squadre, un 1992, passano gli anni, però insomma la bravura di Zamberlan non si discute. E allora si riprende a giocare con una punizione, con una rimessa in gioco con le mani da parte dello Schiara, che adesso, dopo i tre cambi, vediamo che cosa cambia per la formazione, scusate il gioco di parole, che cosa cambia per la formazione di Mazzer, che prova a trovare il gol in questa domenica. Arriva Grava a toccare il pallone, poi lo richiama il suo portiere, ed ecco Grava che prova a spingere in avanti, anche lui una delle pedine fondamentali di questa squadra, con Tavia in avanti, tutto da solo, si è ostinato parecchie volte quest'oggi ad andarsene sulla sua fascia, però per il momento non ha trovato fortuna e non è riuscito ad incidere più di tanto, portando però il suo contributo come di consuetudine. In avanti ancora la compagine di casa, Tavia. Cescon e tutta indietro ancora, con 5 minuti trascorsi qui al comunale di San Vendemiano. Palla in avanti, Grava la controlla, anche la panchina dello Schiara sta mandando a riscaldarsi alcuni giocatori, probabilmente ci saranno dei cambi anche tra i bellunesi. In avanti la formazione dello Schiara trova bene con Paganin che imposta il taglio, altrettanto bene per il centravanti che mette dentro questo pallone, era De Poloni che ha messo dentro un buon pallone invitante, però non c'è stata nessuna deviazione per i giocatori della formazione ospite, che guadagnano il secondo calcio d'angolo della gara. Sono 5-2 i calcio d'angoli in favore sempre della formazione di casa. Pagine dalla battuta, dalla bandierina De Poloni. Lorenzo De Poloni, classe 2001, mette dentro il pallone sul secondo palo. Il colpo di testa poteva anche essere pericoloso da parte di De Francesco, che però non si alza, non colpisce, aspetta che la palla cada e poi colpisce di testa debolmente, quindi nulla di fatto. Poi c'è il fallo, ferma la ripartenza della formazione di casa, e quindi si riprenderà a giocare con una punizione per lo Schiara all'altezza poco fuori dall'area di rigore. Posiziona con cura la palla, mi pare il numero 7 Savi, che è quello che ha giocato forse un pochino meglio quest'oggi tra i suoi, quello che ha provato a scardinare la difesa del San Vendemiano. Vediamo questa punizione, arriva il fischio dell'arbitro, è buona la punizione, è altrettanto buona però, è altrettanto buona la parata di Pessotto in doppia presa a terra. Bravo Pessotto, che alla prima occasione, un 2006, viene
sostenuto anche dal pubblico del settore giovanile appunto del San Vendemiano. È una buona parata questa, perché tra l'altro il pallone aveva toccato anche terra. In duplice presa la compagine di Mazzer prova a ripartire, mette a terra Tavia il pallone, palla che gira con Cescon che la butta in avanti, taglia il campo per cercare Bozzon, non trova il pallone il centravanti di casa. Allora riparte l'altro centravanti De Poloni che tiene palla, c'è il rinvio prepotente da parte della difesa del San Vendemiano, va a rincorrere il giocatore, il numero 18 Tartini, in mezzo al campo cercando di far perdere palle, ci riesce con Tavia che va indietro su Pessotto in avanti ancora, palla che viene rigiocata però dallo Schiara e allora perde palla, si invola per l'ennesima volta Tavia, ancora Tavia che vede in mezzo Ballomà che cede palla al numero 4 Battistella che poi sceglie di andare da Pessotto. Può giocarla ancora Grava, è lungo il pallone, nulla di fatto, anticipo netto su Bozzon, allarga le braccia Fabio Mazzer in panchina, ancora Grava che sbaglia però il passaggio, sbaglia l'appoggio, apre le braccia sconsolato Mazzer che vorrebbe vedere qualcosa di più dai suoi per il momento. Viene in avanti ancora lo Schiara con Paganin sulla fascia destra del campo, mette dentro un bel pallone e altrettanto bene lo gira a rete il numero 7 Savi, che è quello che sicuramente avevamo visto in precedenza, un buon giocatore questo Savi, sicuramente la pedina migliore oggi della formazione dello Schiara. E Savi che con una mezza girata al volo riesce a trasformare questo bel cross proveniente dalla destra ed è il vantaggio 1-0 per quanto riguarda la formazione ospite dello Schiara. E adesso vediamo la reazione della compagine di casa. Adesso vediamo la reazione tra l'altro degli innesti fatti, che sono innesti di assoluto valore, quelli che hanno naturalmente lottato per tutta la stagione, per tutto l'anno. E adesso vediamo cosa succederà per quanto riguarda questi minuti da giocare. Ne restano 35, quindi c'è tutto il tempo per andare nuovamente a rimettere in gioco la partita. Bozzon se ne va verso il fondo, non trova la palla che gli scivola via, palla che termina sul fondo e allora nulla di fatto, nulla di costruito. Può andare al rinvio Sommavilla per lo Schiara, che adesso chiaramente cercherà di rallentare ulteriormente il gioco, perché non ha nulla da dire, insomma, lo Schiara gli servirebbero questi 3 punti sicuramente per ulteriormente mettere in salvo e ulteriormente così blindare la stagione. Aveva cercato la finta, non riuscita, poi si arrabbia un pochino dalla parte opposta Piccin. Palla che viene rigiocata dallo Schiara, tutta su Sommavilla. Un rinvio lungo di Sommavilla che viene pescato in mezzo al campo. Ancora con palla che ritorna indietro, poi il lancio lungo non favorisce l'affondo dei bellunesi, nulla di fatto, e allora si va ancora su Pessotto che stoppa con il ginocchio, poi permette il rinvio e va sul proprio compagno di squadra. Ballomà che cerca di girarsi, viene bloccato, non c'ha sbocco. Ancora pallone per Bozzon che la sfiora cercando di far andare il numero 9 Piccin. Ancora pallone con
Bozzon che cerca di girarla, di fare la sponda, non ci riesce in questo caso, pallone che termina fuori, allora si riprenderà a giocare con una rimessa in gioco da parte dello Schiara con le mani. E c'è il terzo gol della formazione dell'Eclisse Careni Pivigina che sta rovinando la festa decisamente a Conegliano. 3-0 con Raccagna al gol e c'è il gol di Bozzon, è il gol di Bozzon che approfitta o di Ballomà che approfitta di essere tutto da solo, pallone spizzato di testa, palla che finisce in rete. Si arrabbiano quelli dello Schiara perché secondo loro c'era il fuorigioco. Senza l'aiuto di guardialine o cose di questo tipo per noi è estremamente duro e difficile, probabilmente o se lo erano dimenticati lì oppure qualche cosa c'era, però insomma prendiamo per buono questo gol di Ballomà che porta in questione di parità al 13° minuto di gioco, 13° minuto di gioco per il pareggio appunto della formazione di casa che ora si mette in moto con i suoi innesti che hanno lavorato duro per tutto l'anno. Viene in avanti ancora, pallone sprecato, aveva cercato lo scambio Ballomà, non ci è riuscito e allora può riprendere un'uscita in questo caso con un lancio in verticale. Grava si era alzato, ha spalancato le braccia dicendo vabbè, leggermente in fuorigioco. Gullo l'ha tenuta, poi si è fatto bloccare altrettanto bene Grava che da quando è entrato insomma si è fatto sentire. È un 91, quindi gli anni passano, però insomma per queste categorie sono giocatori importanti, sono giocatori che naturalmente fanno la differenza. Ancora palla in mezzo e la raccoglie Sommavilla con la partita che è ritornata un pochino nella tranquillità e nella, diciamo, si cerca di giocare e di fare meno fatica possibile, chiaramente, insomma, perché è una festa quella del San Vendemiano. Chiaro che fosse rimasto per il momento il gol del vantaggio dello Schiara, insomma sarebbe bruciato un po' a tutto l'ambiente, a tutto il pubblico presente, però insomma va bene così, adesso si è rimediato, c'è l'1-1 per il momento, taglia il campo e vede un buon taglio sulla fascia, poi si porta il pallone fuori, la fascia destra del campo, non è riuscito a controllarlo Giacomin, che si è portato la palla fuori e allora si riprenderà a giocare con una rimessa in gioco con le mani da parte di un giocatore dello Schiara. Ancora il controllo difficoltoso, poi Ballomà che cerca di andarsene, viene bloccato, poi palla che termina in calcio d'angolo ed è il 6° calcio d'angolo per la compagine di casa. 6 calcio d'angoli a 2 per quanto concerne la formazione di casa, che è pronto alla battuta dalla bandierina con Ballomà, cambia corto, il pallone gli ritorna da parte di Gullo, la mette dentro, il tentativo di colpo di testa non riuscito, palla che va sul fondo e c'è un cambio mi pare per la compagine ospite dello Schiara. L'arbitro però non si avvede del cambio e allora lascia giocare, può spingere in avanti ancora la formazione del San Vendemiano
che mette dentro questa palla con Balloma molto bella, va per le terre Bozzon, è un po' la sua specialità questa, insomma aveva cercato di girarsi in mezza rovesciata, non riuscito. Allora fuori il 9, dentro il 18, allora De Polloni che lascia il campo per il numero 18 che è Martino De Carlo, un 2001 che fa la sua entrata in campo in questa partita, in questa gara appunto di festeggiamento della vittoria finale del campionato da parte del San Vendemiano. Mazzer ha mandato al riscaldamento anche un altro dei suoi giocatori della panchina, mette fuori il pallone Tartini che è entrato un pochino in difficoltà entrando in corsa, così ancora non ha trovato il suo ruolo esatto, adesso ha cercato di fermare anche con un fallo il giocatore. È una bella imbucata questa, attenzione, perché il pallone stava per infilarsi proprio in rete da parte dello stesso De Carlo, dell'appena entrato De Carlo, ma ha chiuso bene ogni spazio e la palla è terminata fuori di un niente, con il guadagno di un terzo calcio d'angolo per i maglia bianca dello Schiara, che vanno alla battuta dal calcio d'angolo. Bravo il giovane Pessotto che mette fuori questo pallone, poi ancora il fallo guadagnato da un ottimo Piccin. A me è piaciuto questo giocatore, questo centravanti che si è mosso bene lì davanti, ha dato appoggio ai suoi, ha dato appoggio durante il primo tempo, adesso sta giocando con Gullo da una parte, con Bozzon dall'altra, mentre sulla fascia spinge Ballomà. Grava che cerca di far viaggiare in orizzontale i suoi con qualche problemino, però eccoli che quelli del San Vendemiano si ripropongono dalla parte opposta, mantiene un buon pallone Bozzon, poi Piccin non riesce invece a controllarlo e allora palla ancora fuori per quanto riguarda il numero 18 Tartini, che adesso manovra in mezzo al campo, il colpo di testa a mettere fuori il pallone. Tavia, ancora Tavia, vede Grava, va indietro Grava che scambia tutto sulla parte destra del campo, la mette dentro, poi il pallone che va con la spizzata da parte di Bozzon, pallone per Piccin, il colpo di testa troppo forte, non favorisce nessuno e allora palla che termina innocua tra le braccia del portiere Sommavilla. 20 minuti di gioco qui al Comunale di San Vendemiano, 20 minuti di gioco per le due squadre che si stanno affrontando, mette dentro Gullo e c'è la deviazione in calcio d'angolo per il settimo calcio d'angolo della compagine di casa, con Capitan Gullo che va alla battuta, mentre si prospetta un altro cambio per lo Schiara. Sta per entrare il numero 17, attenzione, palla che riescono a controllare in qualche maniera quelli del San Vendemiano, con Piccin che prova l'1 contro 1 contro il suo diretto avversario, poi aveva cercato lo scambio con un compagno che si era spostato, niente da fare, si ferma, guadagnano palla quelli dello Schiara e allora può ripartire ancora lo Schiara in avanti con la compagine. Voleva il fallo, voleva il fuorigioco che non c'era, scivola, arrivano a rimontare in difesa quelli del San Vendemiano e adesso però c'è il gol trovato da parte dello Schiara dopo una infinita sequenza di passaggi da una parte all'altra del campo. Allora c'è Grava che prova a parlare con l'arbitro perché c'era forse un fuorigioco che
su cui si era alzata la mano di Tavia, che però ha perso il tempo giusto e poi non sono più riusciti a rimontare il giocatore dello Schiara, che ha impostato poi la possibilità e ha dato la possibilità di andare al vantaggio. 2-1 per il momento, con il cambio che vede entrare in campo per lo Schiara Reveane al posto del numero 11 Salvador, quindi dentro Reveane, fuori Salvador. Questo è il cambio che ha effettuato il tecnico della formazione ospite. Si arrabbia un po' Mazzer dalla panchina con i suoi, perché d'altra parte queste sono le classiche partite che arrivano dopo un ciclo di festeggiamenti, e anche se dici che non c'è stato nulla, che insomma la concentrazione c'è stata, è chiaro che la testa insomma già pensa alla tranquillità, già pensa di aver vinto il campionato. Allora fuori Battistella e dentro il numero 15 Filippo Cardin. Entra in campo ad Armand Forti ai suoi. Allora vediamo, sono 23, 4-0 il Careni, con Janko che va al 27esimo a segnare ancora. È una debacle veramente del Conegliano, perché poteva festeggiare la vittoria del campionato quest'oggi, non lo fa. 24esimo minuto di gioco intanto qui a San Vendemiano, dove la situazione è ritornata a vedere il vantaggio della formazione ospite per 2-1 sulla compagine di casa. Grava che attende, bravo, poi c'è il rinvio con palla che non è del San Vendemiano ma è delle maglie bianche dello Schiara. Arriva Paganin a rimettere in gioco il pallone, con questa palla che non viene controllata, può andarsene, e allora nulla di fatto. Palla che gira su Cescon dalla parte opposta. In avanti ancora, 25esimo minuto di gioco qui a San Vendemiano, ne mancano 20 al termine più eventuale recupero. Bravo Cescon per questa bellissima palla, anzi Piccin per questa bellissima palla, va dentro, va al tiro e c'è il rinvio con Grava che continua a controllare palla su palla, e allora Tavia gli riconduce la palla lì sui piedi e si gira bene. C'è il tentativo di Ballomà che andava a colpo sicuro, era andato a colpo sicuro, ma altrettanto sicuro il colpo di testa di un difensore dello Schiara, che mette in calcio d'angolo per la battuta numero 8 dalla bandierina. Capitan Gullo che va alla battuta dalla bandierina. Si alza un giocatore che era caduto ed era entrato anche il massaggiatore per questo, ma non c'è stato bisogno, e allora groviglio di uomini in mezzo all'area. Vediamo il pallone di Gullo che va sul primo palo, non trova nessuno, pronto alla deviazione, c'è il fallo da parte di Piccin, l'arbitro, anzi non era Piccin, l'arbitro lascia correre. No, era il numero 15, era Cardin che è appena entrato. Secondo me aveva commesso fallo spingendo da Pergo appunto in area dello Schiara. Palla che gira, Tavia ancora, pallone che rimane lì, si gioca ancora, si può giocare dice l'arbitro, e allora Gullo che va sul centro per linee orizzontali, spinge il numero 2 Giacomin che gira tutto ancora con Cardin che stava per arrivare sul pallone anticipato dal suo diretto avversario. Nulla di fatto, palla che ancora manovra, rimane lì con Cardin
palla buona riconquistata, guadagna un fallo laterale, molta confusione in questi minuti del secondo tempo, nonostante il vantaggio trovato dallo Schiara, trovato in un momento in cui veramente di calcio ne stavamo vedendo pochino. Se ne va un giocatore, c'è anche la prima ammonizione della partita per un giocatore dello Schiara. Partita che comunque è stata corretta, non c'è stato nessun problema proprio per l'arbitro, quindi va alla battuta la compagine di casa, dovrà allontanare i due uomini che sono molto vicini al pallone, va a contare i 9-15 regolari l'arbitro. Allora c'è la punizione di Ballomà. Punizione di Ballomà che chiama lo schema con il braccio alzato. Vediamo che cosa nasce da questa punizione. Palla sul primo palo e palla che viene messa ancora in calcio d'angolo da parte di un giocatore della difesa dello Schiara. Palla che quindi aveva dato anche l'illusione del gol, ancora sul primo palo, il colpo di testa, poi il tentativo di deviazione in mezzo all'area, palla che vola alta, quindi non c'è il possibile pareggio che potrebbe essere nato, poteva nascere da questa occasione. È ancora chiamato il massaggiatore dello Schiara, chiamato a soccorrere il suo giocatore che è rimasto a terra nell'area di rigore. Formazione di San Vendemiano che è tutta nella metacampo, dello Schiara. Partita che è scesa notevolmente di tono in questo secondo tempo. Vediamo se ci sarà la forza di reagire e di riportarsi ancora nuovamente in parità per terminare questa gara qui di fronte al proprio pubblico con un risultato utile e positivo per la stagione e anche per il campionato, insomma, ma non bisogna dimenticare quello che ha fatto appunto la formazione di Fabio Mazza. Tutto in avanti, il taglio, niente da fare, blocca tutto l'arbitro, il signor Brigida, che adesso ha capito che chiaramente gli animi si sono un po' anche riscaldati, insomma, e quindi cerca di bloccare sul nascere qualsiasi protesta, qualsiasi velleità di falsare il risultato. Buono Grava che gira da una parte all'altra il campo, può metterla in mezzo, la lascia scorrere molto bene, altrettanto bene l'1-2 tra Bozzon e tra Bozzon e Piccin. Poi c'è stato il tentativo di tackle tra Tavia e un giocatore dello Schiara, che il colpo del pallone si è sentito fino in tribuna, pallone che chiaramente e fortunatamente ha ostacolato la botta tra le due caviglie sicuramente dei giocatori. Bravo ancora questo numero 9, questo Piccini, che si è dato una gran mole di lavoro. Adesso aveva cercato Cardin di pescarlo nuovamente, anticipato dal suo diretto avversario, nulla di fatto, va in avanti la compagine di casa alla ricerca del pareggio per il momento. 32esimo minuto di gioco, 32, con palla che viene fermata dal numero 19 Bozzon sulla sua caduta,
e allora può giocarla ancora la compagine di casa con Ballomà, sempre lui pronto al taglio con pallone da mettere dentro, chiaramente con le torri che sono entrate quasi tutte, rimangono fuori dall'area solo Tavià e solo Cescon, naturalmente oltre a Pessotto il portiere che è altissimo rispetto ai pali. E allora 2 uomini in barriera per lo Schiara, Ballomà che chiama lo schema, abbassa troppo sul primo palo, arrivano quelli dello Schiara per primi e allora palla per Tavià ancora che mette giù questo pallone per il tentativo di deviazione in area da parte di Giacomin, palla che non arriva né a Piccin né a Bozzon e quindi si perde anche questa occasione. 33 minuti di gioco qui al Comunale di San Vendemiano con un altro cambio che effettuerà il tecnico Perale dello Schiara, quindi fuori Lotto, fuori Zanon e dentro il numero 15 Battaiola. 1, 2, 3, ci sono 3 cambi, poi i 4 del San Vendemiano, quindi si giocherà sicuramente per altri 5 o 6 minuti al termine del 45esimo, sicuramente, a meno che poi non si riesca insomma, ad impattare questa partita e far vedere all'arbitro che insomma possiamo anche concluderla, però per quanto riguarda il regolamento, insomma 3 le sostituzioni per il momento dello Schiara e sono addirittura 5 lo slot completo per il San Vendemiano, quindi insomma si giocherà sicuramente per oltre 5 minuti di recupero. La panchina dello Schiara intanto mister e collaboratori che stanno parlando, discutendo di questo vantaggio per il momento raggiunto. Mazzer è inginocchiato davanti alla propria panchina. Cardin che mette giù questa palla, deviazione, ancora per Cardin che con le mani va da Tavià. Tavià controlla il pallone, poi gira tutto molto bene per Cescon in mezzo al campo, va sulla fascia per trovare Giacomin. Ballomà, palla che gira bene, ancora per Tavià che ritorna ancora, il tiro viene smorzato dal buon intervento da parte della difesa dello Schiara che non concede poco o nulla in questo secondo tempo, dove la qualità del gioco di tutte e 2 le formazioni si è notevolmente abbassata, ma non poteva che essere così, insomma, nonostante il vantaggio trovato appunto dallo Schiara. Pessotto deve andarsi a prendere questa palla per evitare un calcio d'angolo e allora concede soltanto un fallo laterale con le mani, la rimessa in gioco per questa palla che sarà giocata dalle maglie bianche dello Schiara. C'è un secondo pallone che era in campo, quindi è stato tolto. Ancora lo Schiara che tiene palla senza difficoltà, poi in avanti il rinvio, se ne va, prova ad andarsene molto bene Piccin, che prova l'1 contro 1, riesce ad entrare in area, però il campo finisce e c'è in effetti palla che termina sul fondo, non è riuscito a tenerla bene, però l'andamento di questo giocatore che insomma si è fatto 20-30 metri in progressione, poi la palla non se l'è trovata all'ultima, però insomma diciamo che è stata una buona prova questa di Piccin oggi in campo con il numero 9. Palla in avanti ancora, gettata con Cescon, pronto il rinvio alto, Tavià che la tocca di testa, poi bene la mette a terra dalla parte opposta, spinge Cardin
spinge Cardin che guarda la posizione dei suoi, trova Tavia a fianco, poi Gullo, ancora Gullo, converge verso il centro, taglia molto bene su Ballomà che lascia passare questa palla, attenzione Piccin, e questa volta se lo divora, e questa volta si è divorato un gol, però poi stava per inventarne uno di testa. Piccin si è divorato letteralmente un gol. Cosa vuol dire la gioventù? Quando la giovane età chiaramente fosse stato qualcun altro non ci avrebbe pensato, e quindi bravo comunque, perché secondo me ottima prestazione di Piccin nonostante questo errore che poteva valere il pareggio per il momento, purtroppo sfumata. Vediamo. 38esimo minuto di gioco, ancora in avanti con Piccin che questa volta viene anticipato dal suo diretto avversario, palla a terra, può giocarla lo Schiara, esce con tranquillità, bene tutto solo, in avanti Savi ancora che serve il suo compagno sulla fascia, e il terzo gol per la compagine dello Schiara che si porta sul 3-1. Ed è ancora Savi che segna no, non è Savi, perché Savi ha fatto solo l'assist, il numero 18 De Carlo, che porta a 3 appunto il bottino dello Schiara. E come vi dicevo prima, c'è poco da dire, no? Quando tu vieni da un paio di settimane di festa, di festeggiamenti, non puoi chiedere di più ad una squadra che ormai ha detto tutto e quindi deve ritrovare soltanto lo stimolo di ritornare in campo, ma non è sicuramente questa sconfitta che pesa, insomma questa è una sconfitta che ci sta, per carità, ci sta moltissimo, insomma non ci sono problemi, non cambia assolutamente nulla, cambia soltanto, chiaramente conoscendo Mazzer, insomma sarà un pochino arrabbiato per l'atteggiamento dei suoi, però ripeto, vai in campo con la testa che non è concentrata come dovrebbe essere, inutile che tutti dicano ma no, non è vero, questo o quell'altro. L'arbitro lascia correre questo fallo su Cardin che sinceramente avrebbe potuto dare. Adesso sbracciano Grava e Savi, bravo Grava a salvare, perché ha fatto un miracolo in scivolata, nonostante avesse pagato lo sprint, avesse pagato la corsa sulla fascia destra del campo. L'età conta, Savi è un 97 mentre Grava è un 91, quindi conta sicuramente. Poi se l'è salvata con l'esperienza, un tocco in scivolata che ha fatto allontanare il pallone quel tanto che è bastato perché Savi non lo trovasse più a disposizione, e quindi è andata bene ancora una volta. Sarebbe un bottino un po' troppo grosso adesso, questo un 3-1 già pesante così, che in casa rovina parzialmente, diciamo, la festa, che però insomma qui sugli spalti è già organizzata e quindi è già preparata, non ci sono problemi, quindi nulla da dire. Tavia che la mette dentro, taglia per il tentativo di colpo di testa di Bozzon, non riuscito perché è anticipato, ancora Tavia che la prende in mezzo al campo, poi va da Grava che alza la testa, guarda la posizione dei suoi, poi decide di mettersi in proprio, va da solo, trova Cardin sulla fascia, Cardin che converge, mette dentro, trova il numero 15 Battaiola che gli rinvia il pallone, ancora Gullo, capitano Gullo che cerca di muoversi, Gullo ancora con Cardin che la mette dentro, il colpo di testa c'è ma è dalla parte opposta, nulla di fatto, poi quando non gira, quindi puoi cercare fino all'ultimo. 41 minuti di gioco, aspetto di vedere quanti minuti darà, perché deve darli, non è che possa dire vabbè faccio a meno di darli, perché ha ammonito, c'è un secondo ammonito della gara, tra l'altro un giocatore della formazione dello Schiara. Un rosso, sì, quindi
vediamo, insomma, aspettiamo, c'è un altro cambio intanto mi pare per lo Schiara al 42esimo minuto di gioco, poi l'arbitro si allontana un po', aspetta il rinvio, ormai si attende soltanto il triplice fischio dell'arbitro, però è un triplice fischio che arriverà, altra ammonizione, è il numero 15, Battaiola, però ci sta, insomma. (42 minuti di gioco nel secondo tempo). Visto i cambi fatti, vi ripeto, si giocherà per me oltre i 5 minuti di recupero, quindi staremo a vedere. Tutti in area, tre maglie rosse soltanto, poi la palla non arriva nemmeno perché Grava si arrabbia perché non era a distanza. Il pallone con questo tiro al volo di Piccin che sorvola la traversa, nulla di fatto, palla che ancora si ferma e c'è ancora un'interruzione, quindi si sommano i minuti di recupero. C'è un altro cambio intanto nelle file, tra le file dello Schiara, e uscirà Savi, sicuramente per me il miglior giocatore visto quest'oggi per lo Schiara in campo, un giocatore classe 1997, al suo posto entra il numero 20 che è Pattaro, e allora Savi, autore di una gran bella prestazione, ha segnato il primo gol, ha favorito anche gli altri gol, insomma diciamo che ha influito notevolmente sulla partita. Quindi buona prestazione la sua, viene abbracciato infatti e congratulato da tutto lo staff e da tutta la panchina. E vediamo adesso come si riprende a giocare con il portiere Somavilla che è pronto al rinvio lungo. Somavilla oltre la metà campo con Tavia, poi il numero 18 Tartini non prende palla. 44 minuti di gioco, vediamo tra poco, dovrebbe segnalare quanti minuti, secondo me oltre i 5 minuti di recupero. Vediamo se ho visto giusto oppure se l'arbitro, ma non può farlo, non può dire basta, non giochiamo più perché la partita è finita, la partita è senza storia. E quindi vediamo cosa comunicherà la panchina di minutaggio da recuperare. Palla che viene allontanata ancora, Tavia dalla parte opposta, Tavia la mette dentro ancora per trovare posizione, bene per girarsi da parte di Piccin, non trova la porta, ancora Gullo che la mette dentro, il colpo di testa altrettanto bene, palla che termina fuori, Ballomà, e ci sono 5 minuti? 5? 5. È stato anche troppo buono. Allora, noi ci fermiamo qui, 5 minuti. Allora, noi ci fermiamo qui, lo dico al tecnico Vincenzo Russo, ci fermiamo qui per quanto riguarda il mio commento. Se poi da sotto riesco a riprendere, riprendo con l'altro microfono. Stacchiamo e andiamo sotto per le interviste e i saluti finali.
siamo a bordo campo e vediamo partita che sta per finire. Come vi dicevo, i 5 minuti che ha dato l'arbitro sono stati anche generosi, perché poteva darne anche 6 o 7 visto lo slot di cambi, ma ha capito che c'è poco da fare, c'è poco da dire ormai in questa partita. Secondo tempo che è stato sicuramente più bruttino rispetto al primo, però insomma, squadre che si sono affrontate per finire. E qui c'è il gol, e qui c'è il gol, e qui c'è il gol, un bel colpo di testa per rimettere ancora in linea di galleggiamento questa partita. Ce la fanno soffrire al pubblico presente quest'oggi per i festeggiamenti, insomma. Però insomma i gol ci sono visti, non possono lamentarsi di questo, quindi mancano 2 minuti più o meno, insomma, per finire questa gara. E quindi vediamo come andrà a finire. Io prima di tutto farò 2 parole anche con il mister dello Schiara, soltanto per... Era una buona occasione anche questa, per quanto riguarda questo giocatore, questo Piccin, che a me è piaciuto particolarmente quest'oggi. Bene per lui. Vediamo che cosa... E dal pubblico chiaramente dicono che è finita. Ma ripeto, l'ho detto prima, l'arbitro ha dato 5 minuti, avrebbe potuto darne anche 7, perché visto lo slot che c'era dei cambi, ci stavano tutti, ha capito anche lui che la partita probabilmente non aveva più niente da dire, solo che il San Vendemiano non ci sta, e allora adesso subisce ancora una sfuriata in avanti da parte della compagine dello Schiara, che si ferma lì. Guadagna una rimessa in gioco con le mani per lo Schiara, che si rimette. Vediamo se ancora un calcio d'angolo. È un calcio d'angolo, finisce in avanti lo Schiara. Mentre tutti ormai aspettano il triplice fischio finale per festeggiare in casa la vittoria del campionato. Contro... Eccolo qui, arriva il triplice fischio finale, e allora vediamo se riesco prima di andare da Mazzer, volevo sentire, solo per esigenze appunto anche di... Vediamo se riusciamo ad avere il mister. Se riusciamo ad avere il mister suo. Mister! Allora per giusto onore di cronaca, insomma, visto che voi la partita l'avete giocata con lo spirito di portare a casa i 3 punti e ci siete riusciti, loro hanno solo da festeggiare, quindi per loro insomma va bene ugualmente. Schiara, bene, 3 punti importanti. Sì, ci servivano 3 punti per salvarci, sì. Quindi siamo venuti qua senza paura, provare a giocarla, poi nel finale ci siamo difesi con le unghie e con i denti, ma insomma abbiamo buttato il cuore oltre l'ostacolo, insomma, come serve in questi casi, ecco. È stato un campionato bello tosto. Il campionato è sempre molto equilibrato, noi non abbiamo avuto troppa continuità, però abbiamo sempre lavorato bene, quindi l'obiettivo l'abbiamo raggiunto con merito, credo. Mister, la lascio festeggiare, in bocca al lupo e buona annata. Bene, allora abbiamo salutato il mister per onor di cronaca appunto della partita, e adesso ci sono i festeggiamenti, insomma, in campo. Vediamo se riesco ad avere qualche giocatore naturalmente del San Vendemiano prima di prendere il mister. Vediamo se Grava. Sì. Allora aspettiamo un attimo, che si sono raggruppati a centrocampo i giocatori
i giocatori e il mister per quanto riguarda appunto il San Vendemiano, che iniziano i festeggiamenti, poi sta arrivando sul campo anche poi il presidente Ruzzo. È bello da vedere perché ci sono due squadre che festeggiano. Festeggia la salvezza appunto lo Schiara, che è venuta qui a giocarsela con il chiaro intento di fare 3 punti e ce l'ha fatta, e festeggia invece la vittoria del campionato, che aveva già festeggiato in esterna. Non lo festeggia come avrebbe voluto con una vittoria, però insomma diciamo che riusciamo ad avere Grava, Zambe. No, vieni cattivi. Allora, tutti e due, dai. Allora, era quello che volevate? No, sicuramente no, però la tribuna piena ci dà il segnale di quello che abbiamo fatto quest'anno, secondo me. Ho detto insomma che loro se la sono giocata per guadagnarsi la salvezza, voi avevate da festeggiare, insomma questo va bene. Passano gli anni, però ti ritrovo ancora con un'altra vittoria, quindi direi benino, no? Sì, è il quarto, quindi mi piace contarli perché sono importanti e sono contento perché abbiamo fatto quello che dovevamo fare. Squadra di livello, mister di livello, gruppo di livello. L'avevamo detto. Zambe, io quando ho parlato di te anche con il tuo vecchio preparatore, dice certo che Zamberlan è un valore aggiunto per questa squadra, lo hai dimostrato. Sì, dai, abbiamo fatto una buona annata tutti quanti, secondo me, qualsiasi giocatore, ognuno ha dato il 100%, quindi questo è quello che conta. Noi vecchi siamo qui per portare avanti la nostra esperienza e aiutare i più giovani, è quello che abbiamo fatto. Ma voi vecchi confermate, giochiamo ancora? O? Ci pensiamo l'anno prossimo, c'è tempo, dobbiamo festeggiare questi ragazzini qua. Va bene. Allora, vediamo di avere anche qualcun altro al nostro microfono, mentre veniamo arrostiti da questi e allora adesso si dovrebbero liberare i palloncini in aria, da quello che posso capire. E allora eravamo senza voce. E qua. Allora, non la volevate finire così, volevate una vittoria, però insomma diciamo bene, dai, è stata una stagione bella anche per te. Sì, no, è stata una bella stagione, bravi tutti i ragazzi, ce la siamo meritata, dai. Sbaglio, con gli anni che passano, insomma questa visione di gioco aumenta sempre di più da parte tua, perché ho visto che anche oggi, insomma, quando c'è da farli viaggiare, li fai viaggiare. Insomma, sta un po' diminuendo con l'età. Con l'età? Sì, grande pressing. Sì. Però dai, bene, sì. Adesso sto anno stavo un po' meglio. Sì, perché tu hai avuto qualche problemino fisico, no? Quindi... Sì, ogni anno ho qualche problemino, però sto anno mi è andata un po' meglio, dai. Va bene, conquistate la promozione, siamo a posto. Sì. Va bene. Grazie. Bocca al lupo. Grazie Vallomà. Ciao. E allora possiamo chiudere qui, penso, perché adesso c'è questo saluto anche da parte del presidente della FIGC Veneta, e poi chiameremo i giocatori a passare sotto e ad andare verso gli spogliatoi. Allora mi fermo qui per quanto riguarda questa parte e adesso userò anche l'altro microfono.
Grazie. Io penso che alla base di tutte queste cose belle che succedono ci deve essere sempre un gruppo di persone che ha la voglia di fare sacrifici e di mettere in piedi tutto questo. Il San Vendemiano, la società di San Vendemiano, dopo tanto tempo ero partito da qua, ho ritrovato veramente un gruppo di dirigenti con la D maiuscola. Bene, Fabio, in bocca al lupo. Grazie mille. Grazie mille, mi porti sempre fortuna, quindi ci ritroveremo presto, anche perché la prima intervista è stata proprio con te, con la nostra Eclisse Careni Pivigina nell'amichevole. Quindi bene così. Grazie. Grazie. Ciao Fabio, grazie, in bocca al lupo. Bene, allora noi definitivamente possiamo chiudere. Eccolo qua, lo lasciamo andare. Fabio Mazzer lo avevo trattenuto io, hanno aspettato. E allora noi, Enzo, io stacco e magari sentiamo il microfono se loro devono aggiungere qualcosa, oppure chiudiamo qui la nostra telecronaca quest'oggi dallo stadio di San Vendemiano, dove lo Schiara vince e si salva, vince per 3-1 e si salva, mentre festeggiano quelli del San Vendemiano. Linea a te. Allo stadio abbiamo fatto un bel lavoro ed è quello che volevamo fare dall'inizio della stagione, quindi grazie. Il Presidente, c'è solo un Presidente. Grazie a tutti, grazie della presenza numerosa. Si può fare ancora meglio, cercheremo di fare ancora meglio. Questo è il mio messaggio che lascio oggi. Sempre di più. Grazie ragazzi. Ho visto che tra il pubblico c'è anche il vice sindaco Renzo e Sonia. Questo la prendete qua nella festa. Sonia, Renzo. Sì, se ce lo aggiungete, se fate il favore.
diamo la parola. Se siamo arrivati fino a qua, un grosso merito lo ha anche la nostra amministrazione comunale, che è rappresentata da vice sindaco Renzo Franchetta. A chiedere la parola. Prego Renzo. Buongiorno a tutti, intanto voglio fare i complimenti al mister, davvero complimenti a tutta la squadra. Buongiorno a tutti, sono momenti di grande soddisfazione per tutti, evidentemente sì. Nella filosofia dell'amministrazione da tanti anni c'è sempre stata l'indicazione dello sport, e non è che abbiamo fatto le strutture pensando ai grandi risultati, abbiamo fatto le strutture per dare la possibilità ai nostri giovani di sviluppare le proprie capacità in tutte le discipline possibili che possiamo dare a disposizione. Abbiamo le varie palestre, però quando arrivano questi risultati sicuramente è una soddisfazione per tutti, in primis per chi ha saputo fare squadra, ai ragazzi che si sono impegnati e voi che avete partecipato con entusiasmo oggi ma anche in altre occasioni. Per quanto riguarda l'amministrazione cerchiamo di fare il possibile per mettere a vostro agio, a loro agio, le nostre realtà sportive del territorio, perché ci interessa che tanti giovani, 1300 che praticano sport a San Damiano da un paese di 10.000 abitanti, credo che sia un messaggio importante. E vi lascio con un messaggio che credo oggi sia proprio tagli a fagiolo in questa situazione. Diceva Henry Ford nel secolo scorso, mettersi insieme è un inizio, stare insieme è un risultato, però lavorare assieme è un successo, e questo è un successo merito dell'allenatore sicuramente che ha potuto fare squadra e di tutti voi ragazzi. Tanti auguri per il proseguo della vostra attività sportiva, grazie. Grazie. Sonia, buongiorno, vi porto il mio saluto personale e quello del Consiglio regionale del Veneto. Complimenti, un risultato molto importante a Fabio Master, alla squadra, a tutti coloro che si danno da fare per questo sport. Io penso che tutti noi sappiamo quanto importante sia il valore sociale dello sport, del calcio e di tutte le altre discipline. Saluto anche Antonio che ho cercato prima con gli occhi, lo vedo adesso, e lo sport è importante per i nostri ragazzi perché significa farli crescere bene, perché la domenica devono andare a fare la partita e quindi il sabato devono tenere comunque un comportamento che sia di festa ma un comportamento anche congruo. Dopodiché ci sono realtà importanti e allenatori importanti come Fabio, che è un nostro concittadino, e che sanno sviluppare al meglio quelle che sono le potenzialità di un'organizzazione sportiva. Per cui davvero complimenti ai ragazzi, in bocca al lupo per lo sport, ma anche per la vita di tutti i giorni e di crescere sempre nel rispetto e nelle relazioni corrette. E un ringraziamento in particolare anche al Presidente del Longo, San Angelo, e attraverso di lui a tutta la società. Buona giornata. Grazie Sonia. Io direi che è ora di dare via ai festeggiamenti e festeggiamo tutti di là, perché noi abbiamo questo da mangiare per tutti.